L'uranio è naturale, come una verdura, come un cumulo di spazzatura Una macchia solare, un'esplosione nucleare, un pino loricato O smanettare con la cellula, la clonazione di una libellula L'esistenza di mondi virtuali, come riposare sui prati L'inquinamento, il materiale plastico che sto stringendo e ruotando col mio palmo Il cartello verde di metallo, con scritto area di servizio Le centinaia di sostanze nella sigaretta che Stefano sta confezionando Fermiamo la macchina, facciamo una pausa Naturale come l'asfalto che ha smesso di muoversi e che stiamo pestando Naturale, come un autodrill, un parcheggio, una pompa di ventina Una iuola che divide il traffico di uomini veloci Dalla socialità da sosta piegata alla domanda offerta La risposta è